Non l'ho visto arrivare. È successo così in fretta. Un tiratore, un colpo, dritto in testa. E questa volta ho innescato un esplosivo. Bilancio dei morti, uno. Io. Errore da principianti. Una trappola sotto la finestra. Controlla sempre due volte prima di entrare. Lo stupido muore. Lo stupido muore. Lo stupido muore. Un tiratore, sdraiato in agguato. L'ho visto. Troppo tardi. Troppo tardi. Troppo tardi. Troppo tardi. Pugnalato alla schiena. C4 sotto il pavimento. E questa volta sono uscito di corsa, dritto su una Claymore. Ok, essere coraggiosi, ma non avidi. Conosco tutte le mie morti a memoria. Ogni spawn kill. Ogni headshot. Ogni stupido errore e calcolo sbagliato. Ma ti assicuro che non sarò l'unico che oggi morirà. Ma ti assicuro che non sarò l'unico che non sarò l'unico che oggi. Grazie.